Altre 8 persone in fuga dalla guerra in Ucraina sono arrivati a Montevago nell'ambito dell'iniziativa umanitaria Un Cuore per l'Ucraina, promossa dal Comune in collaborazione con l'associazione A Cuore Aperto e altre associazioni del territorio. Si tratta di 4 donne e 4 bambini che saranno ospitati in 2 diverse abitazioni messe a disposizione gratuitamente dai cittadini di Montevago. Stiamo cercando di dare il massimo dell'ospitalità e soprattutto il nostro auspicio è che loro ritrovino serenità e sentano il colore dell'accoglienza della nostra comunità, come ci ha dichiarato il sindaco di Montevago, onorevole Margherita La Rocca Ruvolo. Continua così il progetto Un Cuore per l'Ucraina, che lo scorso mese di marzo ha già visto arrivare nel piccolo centro del Belicino 34 profughi. Arrivo da Donetsk, sono scappata, racconta Eugenia, perché abbiamo una situazione molto pericolosa nella nostra città e molte persone sono state evacuate. Quando le nostre città saranno liberate e torneremo a casa. Continua il progetto Un Cuore per l'Ucraina. Questa mattina abbiamo accolto altre 8 persone, tra donne e bambini. Alcuni sono tornati in Polonia per ricongiungersi alla famiglia. Stiamo cercando di dare il massimo dell'ospitalità e soprattutto il nostro auspicio è che loro ritrovino serenità e sentano e percepiscano l'accoglienza dei montevaghesi e di questa comunità. Arrivo dal Donetsk, sono scappata perché abbiamo una situazione molto tesa nella nostra città e molte persone sono state evacuate. Quando le nostre città saranno liberate, torneremo a casa. Quando è scoppiata la guerra, siamo stati a casa per un mese, poi la situazione è diventata molto spaventosa per i bambini. A Mariupol le donne vengono uccise per strada, le case sono tutte distrutte. Così siamo scappati in Polonia e ora siamo arrivati in Italia dove abbiamo ritrovato i nostri amici.